E' Giulio, la tua stanza non l'ho mica riaffittata Ah no, e perché? E' perché voglio buttar giù una parete per farne due Più bagni e servizi E la mia roba dov'è? Questo l'era a ormai E che dentro è tutta la tua roba Bravo, bici Con permesso Ciao, ne? 12 anni ci ho abitato qua Roba leggera, una vita Chissà quante donne ci hai portato Vai insomma Lo ammetti leggermente? Ah, questo mi ha chattato colpirla in mano, sai No, ma adesso ho finito Chiuso, finish Non ce n'è più per nessuno